Ed eccoci qui, nel labirinto più famoso di GTA V, pronti per un nuovo nascondino Non sarà semplice perché oltre a nasconderci dovremo anche evitare di perderci E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E io sono Stef, e questo giochiamo a GTA V E siamo prontissimi per un nuovo nascondino in un posto che in tanti ci avete proposto, ovvero il labirinto di GTA Esattamente, allora, secondo me questa volta la sfida sarà diversa Sarà diversa perché non c'è un vero e proprio nascondino No, assolutamente no Non ci sono dei nascondili, c'è direttamente un labirinto dove ci perderemo entrambi Ah, molto sicuro Spesso sarà più scappare dall'altro che trovarsi Secondo me questo, più che nascondino, è una sorta di acchiapparella Perché, allora, sarà difficile... Un acchiapparello nascondino labirinto Labirintico Labirintico, bella Bella questa parola, vero? Una bella parola Oggi ho deciso che c'è una penitenza, l'ho deciso senza di te E non me l'hai neanche detta Esatto, in questa sfida decide il look dell'altro per i prossimi tre video di GTA Qualsiasi cosa, cappelli, vestiti, tutto puoi modificare per i prossimi tre video dell'altro Ti vesto tipo da ballerina con i capelli fucsia, cioè sarebbe epico, fantastico Potrai farlo se vinci Mi piace questa penitenza perché mi piace sbizzarrirmi poi A meno che non tocchi a me, quindi Però non ho idea di quanti round fare e quanto tempo darci per trovarci Perché qua è tutto diverso Quindi io direi che facciamo un round E dopo il primo round decidiamo quanti round saranno Proprio una cosa a caso Perché Steff e Ferinichi fanno le cose a caso, ok? Le challenge sono più belle e naturali Esatto Non preparate, entriamo e facciamo Fatto io Allora, mi piace qui Sì, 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 sì C'hai fatta? Sì, vai Ci sono C'era un tipo seduto in una panchina e mi sembravi te Ho detto, ma vuoi vedere che per trollarmi sei seduto In una panchina dentro l'abirinto? No, proprio fuori Ah, ok Quindi ho detto, vuoi vedere che per trollarmi sei messo là Eccoti, eccoti Ma si è pazzo Mi è mancato? Come ho fatto a mancarti? Non lo so Sero di pronto a te Allora Ma come? Sta tutto nel girare molto intorno Così non capisci No, vabbè, c'è un pezzetto che è impossibile No, dove cavolo? No, non è possibile Lo sapevo No Cavolo Mi è partito l'animo No, aspetta, aspetta Corri, corri dritto Non ti incastrare, ti prego Ma no, ma che sfiga Però ferma lì da due rincazzate E mi riporto in davanti Ma come? Dove sei? Oh Mi è mancato Guarda che difficilissimo Perché praticamente queste foglie sembrano di cemento Quindi il personaggio ci si incasta Dove sei andato? Non lo so Eccoti, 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 eccoti E' impossibile Allora Allora dove puoi essere andato? No, questo è chiuso Non saprei Poi i vicoli ciechi li vedi proprio all'ultimo che sono chiusi Ah, è vero È una cosa terribile È incredibile, è incredibile Dove sei finita? Io ti ho perso totalmente Anche io ti ho perso Ho paura di ritrovarti all'improvviso, sinceramente Non lo so, devi stare sempre con l'ansia in questo l'avimento Sempre Sì, era vero Proprio Non sapresti mai dove aspettarti di ritrovare l'altro Eccoti No, no Dannazione Comunque c'era un vecchietto dentro il labirinto Non so cosa stava facendo Ma davvero? Sì Io ho trovato che c'è gente strana qui Ho trovato l'uscita, vale? Sì, sono dietro di te Oh no Oh no Allora, tante girate all'improvviso Tutte insieme Ciao Ma sei un disgraziato No, mi sono incastrato Dannazione Vieni qua Vieni qua Vieni qua E finalmente Sei morto Accidenti a te Così in pari Però hai notato che si vedono all'ultimo Sembra che ci sia una via Invece poi ti rendi conto che chiudo Dai, ma proprio un piccolo cieco però Dimmi che non è bellissimo Dimmi che non è bellissimo È uno dei posti più divertenti che abbiamo fatto, guarda Dove sono finito però? Non lo so Io sono in montagna Vai, tocca a te Si nasconda Allora Io mi voglio assiedere Si nasconda Per modo di dire Buongiorno Non posso scendermi Allora Dove mi metto? Scusi Mi vorresti dire Che ansia Che mette? Da un piccolo cieco Manco iniziato Sta partendo male qua Allora Ok Un altro piccolo cieco Preferisco fare subito i piccoli ciechi Almeno Capisco già di aver frugato delle zone interessanti Da qua si esce Ma dove accidenti sei finita? Dal labirinto Adesso mi arrampico sopra e ti trovo Non ci provare Dai Cioè ma non ti sono mai passato vicino? No Per ora no Perlomeno non ti ho visto Quindi non mi sembra Sto finendo sempre nei stessi posti Poi Non ci credo Allora Secondo me non ho mai esplorato la parte Di destra Ti ho dato un cazzotto Perché avevo le armi Che verso ti è uscito? Spiegami Di paura No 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 dai Ma tutti i piccoli ciechi sto prendendo No Accidenti Sto al labirinto Accidenti Vieni qua Aiuto Vieni qua Ti do una mazzatina Giochiamo a golf insieme No No Boom Boom No Boom Perché si incastra sempre Io ho già trovato un posto Fantastico dove nascondermi Tra una sui dell'altra E adesso ci vado E ti frego Secondo me Lì potresti non trovarmi Per almeno tre minutini E già tre minuti Giocati sul trovarmi Mi permetterebbero forse Di sopravvivere Almeno per una volta Però non lo trovo più Non è semplice Non è semplice Non è semplice Per niente Ok si ce l'ho Perfetto Vada pure Vada pure Qua tanto Ci sarà un sacco di tempo Per aspettare Allora Aviamo il timer Che se non mi dimentico Ed eccoci qua Sono già passati tre secondi Adesso mentre parlavo cinque Non iniziare Ad essere fastidioso Ha solo 4 minuti e 50 secondi Adesso Un minuto e trenta È passato Ne rimangono tre minuti e trenta E ti informo pure Che oltre ad essere nascosto Davvero Bene Ok Oppure un diversivo Per scappare E vabbè Sì Più cose Un diversivo davvero Davvero geniale Di quelli che fanno Sghignazzare i consolini Non so se lo vedranno Ok Ok Perché ero zitto Mentre lo facevo Perché ci ho pensato Per un po' Però Sghignazzano Adesso cerco di farglielo capire È impossibile Non ti trovo Non ti trovo Da nessuna parte Non so se capite Consolini Poi non mi ricordo Quello che ho visto E quello che non ho visto Non me lo ricordo più Accidenti Accidenti Ti ho trovato Non ha funzionato il diversivo Mi hai dato Mi hai dato fuoco Ma non era previsto Non mi puoi dare fuoco Non puoi Non è prevista La cosa del genere Ma dove sei finito Ma ti sembra No Disgraziato Te lo veriti Te lo veriti Come hai fatto Cioè mi hai dato fuoco Come hai osato a darmi fuoco Io volevo dar fuoco al posto Per farti paura Mica a te Però Sappiamo quanto sei promolta Ti sei buttata in mezzo No me l'hai tirato nei piedi È diverso È diverso E poi giustamente Secondo te Io mi aspettavo del fuoco È ovvio che vado E ti inseguo Scusami È normale che ci passi sopra Ma come faccio ad aspettarmelo del fuoco Che ridere Sei disgraziato Però ti sei riferita alla grande Non siamo più compagni di challenge No No non ti voglio più Voglio un compagno migliore Che sia onesto E che non faccia queste diavolerie Te lo dico 2 a 1 Inizia a chiedermi Se qualcuno potrà mai sopravvivere Per 5 minuti Secondo me no Tu non li vedi? Eh perché? No non li vado Diciamo che qua c'è qualcosa che non va Io non li vado Non so cosa Secondo me dato che li vedi solo tu È un'allucinazione tua Ok Io lo dico Questa è la giusta punizione Inizia a nasconderti nel mentre Di darmi fuoco Brutto di sbagliato Non perdiamoci in chiacchiere Vada Ok Avviato Terribile sto nascondiglio Ma sono tutti terribili nascondigli Sempre così scoperto Il bello di questa zona È che bisogna correre Non bisogna nascondersi Esatto Iniziamo subito a soffrire Cercando dei meandri Mi scusi lei Pensavo che fosse Ferenichi Mi ha ingannato Se ne vada via Qua stiamo facendo una challenge importante Bravo se ne vada Magari si voleva nascondere pure lui Voleva partecipare Anche lei signorina Ma dai È pieno di gente Mi state trollando malissimo Ma che ci fate in un labirinto In mezzo alla giornata Spiegatemi Vabbè È un punto di ritrovo bellissimo Tu non c'entreresti No avrei paura di perdermi In una città che stai visitando È pieno di turisti Sto fisso vedendo gambine Dico eccola E invece no E invece altri NPC E invece no Oh buongiorno Oh cavolo ti stavo Buongiorno Buongiorno Non ti avevo visto arrivare Eri distratta Sei un disgraziato Vieni qui da papà Vieni qua Ti odio Devi morire Devo stare attento a non perderti Devo stare attentissimo Boom È un disastro Sta challenge è un disastro Un minuto e 45 Anche coi turisti Vada pure vada pure Sono partiti i tre minutini Che lei ha Ok Sei questo No Ha scoperto il mio piano Mi ha scoperto Mi ha scoperto Avevo provato a camufarmi Aiuto Difendetemi Qualcuno mi aiuti Vi prego Mi sono passati solo 40 secondi Dovrò scappare per tantissimo Non riesco più a seguirti Perché sto trattenendo la risata Vorrei solo fermarmi E ridere Cioè sei ridicolo Sei la cosa più ridicola Che io abbia mai visto Cioè te lo dico Perché mi dici questo Te lo dico Cioè rifermo lì Facendo finta Mi ha scoperto Ma dai Ma proprio il piccolo cieco Dovevi trovare Sei davvero scarsa Nei labirinti Ha parlato Ha parlato Non sei la persona più ridicola Che io abbia mai conosciuto Almeno inventiva Il licenzio da questo canale Davvero Almeno Consolini Allora io adesso faccio un appello Venitemi a prendere Salvatemi Cioè davvero Abito a Cagliari Venite a salvare Mi prego Perché io così Con queste challenge Con questo individuo Non ce la faccio più Venite Cioè proprio È un appello serio questo Prendetelo seriamente Perché io davvero Non ce la faccio più Mi fanno male le guance Anche a me Si è fatta notte Vai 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 È un nascondiglio terribile Ok Mi sono già preparato L'ammazzata a golf Perché ogni volta Ti prendo a cazzo tutti all'inizio E te ne dimentichi Esatto Allora Secondo me Questa volta Sei proprio messa malissimo No sono messa proprio malissimo Cioè tipo che mi vedono Anche dalla piazza Te lo dico Cioè mi vede chiunque Però c'è buio eh E il problema è che Cioè Sono finiti Nascondigli migliori Non vedo l'ora di vestirti No Non vedo l'ora di vestirti Voglio vincere Voglio il duello finale Assolutamente Voglio vincere Voglio il duello finale Non ti posso iniziare a far vincere Anche le challenge Per ora me le tengo Ma se le vinci sempre tu Appunto Voglio vincere Devo continuare a essere Devo essere concentrata Voglio vincere Il tre delle challenge Dove sei Niente Ho un'ansia incredibile Questo è il round più importante Di tutte le challenge È passato un minuto Che abbiamo fatto È passato un minuto Allora Qua non sei Qua non sei Aiuta Ero i nichi Eccola Vieni qui Vieni qui Lo sapevo Era terribile Vieni Era terribile Ok Ma dove siamo Stazione Non l'avevo mai vista No No Perché ti sei fermata Non lo so Non mi prendere No dai No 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 Vai via Vai via Un calcio E una mazzata No Vai via Vai via Ti ho già risparmiato due volte Il mio personaggio non è In cattività A sufficienza Deve essere più crudele Fa il giro Fa il giro No fa schifo Cioè davvero Hai fatto due capriole carpiate Perché praticamente Mi sono ritrovato un muro Volevo Capito A girarlo E rientrare nel labirinto E si incastra nell'albero Ho visto Ho visto È stato molto molto bello Allora Sto uccidendo due civili Per Lasciali in pace Che per arriva la polizia Ce l'ho già la polizia Non mi interessa Chiama Lester va No Non lo chiamo Chiama Lester Prendo appugni pure a te adesso Fai da brava Che se no ti stendo Allora Quindi adesso 20 secondi per nasconderci entrambi Dopodiché Si va a caccia dell'altro Con mazza da golf Per entrambi Chi è mazza dall'altro vince Ok Allora mi preparo Per tutto Eppure notte È il momento in cui Le tenebre Capito Salgono E i demoni Compaiono Sei pronta Vai vai Iniziamo a nasconderci Poi vediamo 3 2 1 Via Vai Sarà terribile Questa sfida Io te lo dico Lo so Ti ho già visto Ma dai Ti ho già visto Ma dai No Lo devi Pre Meno accidenti Io non lo sopporto Sto personaggio Non lo sopporto Dove sei Sei dietro di me Stai provando a fare qualcosa Quindi lo so che sei dietro di me No no Sei dietro di me in qualche modo Eccoti Eccoti No non voglio Vieni qua No Vieni qua Che ti devo vestire da ballerina Spiato No No Ma non sei morto Stavo già esultando Aiuto Scappo Non so quanta vita abbiamo Non lo so neanche io Non mi so regolare Aiuto Cioè fa schifo Io non ce la faccio a giocare Con questi personaggi Che sono salami No Mi ha imbrogliato Non è giusto Mi ha imbrogliato Secondo me Lo sai una cosa Cosa Se piace molto Riusciamo addirittura A trovarne con delle mod Di ancora più folli Perché ho visto Con delle mod dici Ho visto quando ho cercato Alcuni Perché stavo cercando Dove stava il labirinto E ma come lo giochi in due? E mod su single play No credo siano mappe Ah ok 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 Intendo proprio delle mappe Fate al labirinto Ok allora ci sta E li ho visti Fatti in ferro In legno Di tutto E sembrano epiche Ho visto anche che hanno rifatto Il labirinto di Maze Runner Del film No Sì ho visto anche quello Quello deve stare molto molto fighissimo Comunque Steph mantiene Ascolta L'unica cosa che so fare È vincere queste challenge Non ti puoi arrabbiare No sono arrabbiatissime Già sta diventando sempre più difficile Perché già le ultime due o tre Si sono complicate parecchio Quindi non ti arrabbiare No no Non siamo più alleati Niente Di niente Solo nemici Saremo nemici Giurati Ma tu sarai vestita da buffona Non so ancora Consolini Consigliatemi nei commenti Vestiti buffi Perché Devo ancora pensarci Non so neanche cosa tutto ci sia Nel negozio Esatto Quindi consigliate le peggio cose Tra maschere Colori di capelli stravaganti Vestiti strani Tutto quello che volete Datemi idee Perché ci serve qualcosa Di davvero epico Bene che si riesce Così è tutto Sciateci un bel like E se è la prima volta Che avete il nostro video Potete considerare l'idea Iscrivervi per non perdervi Gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao Ciao